Scusate, posso stare due minuti? No, no, perché questo succede in un casino. Che casino? Perché è casino? Spostati che è scappato un animale dallo zoo di... Non è vero! Stai scherzando? È un leone? No, non è vero. Adesso cerco su internet, se c'è scritto vero o se no no. Ma non le mie bugie però, mi vengono di riparmi. Spostati quanti di cari. C'è scappato l'animale e ci faccio amicizia, gli animali sono carini. La ragazza, stai qua. Maria, ma mi prego, ma è il coprifuoco, basta! Eh, il coprifuoco non lo stabiliamo, quindi dovete andare a casa. Di te ha sga... No, chi è che c'ha l'ora di tonire? 22. 22? Sì. Eh, ok. Eh, andate là! Ciao, solo questo. Ciao, perfetto, sono 2,50 euro, ti andrebbe di donare il resto a tutti quelli che non si possono permettere un posto dove dormire e che muoiono di freddo. Guarda, lo faccio sempre, però oggi purtroppo non posso, i soldi contati. Vuoi una busta? Sì, ok. Grazie, ciao. S.S.M.A.M.I.S. S.S.M.A.M.I.S. Grazie a tutti No ragazzi in bagno non ci vado Però c'ho la tazza Eccola qua ragazzi Non è tanta è vero Perché ragazzi non sto bevendo tantissimo Però dai ora la faccio svuotare Badante Salve buonasera Ciao dimmi E cosa avete da mangiare? C'ho il pesce Mmm buono Ma che pesce capitato C'è un pesce? No grazie Quello non lo diterisco Allora Allora No la camomilla Anzi a proposito della camomilla La camomilla deve cattare tanto per camomilla Dai forza A mine che è già estato Forza Oh ma dove sta andando? Non sto andando secondo te Fregna Non sto andando Che ne so io Sono andando a lavoro Sono come te Fai le mani La tinta E chiama che a sto cazzo Dove muo smontare i mobili? Eh il mobili Chiama uno Gli dai venti euro Gli lo fa smontare Gli dai venti euro Gli dai venti euro Certo Allora fa una cosa Allora la parrucchiera Ti senti Magari La tinta Ormai non l'ha fatta Ciao Buon lavoro Amore Mamma mia Basta Ma dove stavi che te sto cercando Basta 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 Sono scappato Sono scappato Non ce la faccio più Amore E da mezzogiorno E' 40 che stiamo a mangiare Sono le 6 Meno 5 E' di meno Questo è solo l'antipasto L'antipasto Certo No Io non ce la faccio più Ma che non ce la faccio più Ah ma col Quando non c'è da mangiare Mangi E quando c'è da mangiare Non c'è C'è da mangiare E un battesimo C'è da mangiare E non rifiutare nulla Perché se no caso C'era la guerra Forza Amo Dimmi Mi spieghi perché Da quando sto con te Non ho più amici Cioè mi è rimasta solo Giacomo Non c'è più nessuno Fa per cento Giacomo Ok Ma come fa per cento Ma sai me Hai me Parliamo di tutto Usciamo insieme Ci divertiamo insieme Ma che c'entra Ma con Giacomo Parliamo di determinate cose Da maschi Come no Parliamo di altre cose Ma tu sei mio miglior amico Tu vuoi parlare di macchine Di motori Motori Macchine Anche io ti posso parlare No Non è la stessa cosa Sì sì Mi piace quella macchina Per esempio A te non piace Non è la stessa cosa Dai Ma se sei mio miglior amico Ma per te non lo sono Sì certo Pure Pure Non lascerò stare Giacomo Come fai tutto Non hai bisogno di Giacomo Ma non hai bisogno di Giacomo Non lo nominare neanche Ma quindi è finita Pure lui Niente E' posto Ma tu ma che me Andiamo a fare ciò No Dai Questo Questo cos'è E' un riccio E' un riccio E' quello E' il mare Riccio di mare E' il mare Che si deve E' prima Tu che lo fai Caccia fa Nare Caccia fa Ma ciò Prendiamo questo coso Vieni Che te lo fò Figura Scusa ma cosa fai Vabbè Non ti preoccupare Non l'hai fatta a posto Vai tranquillo Dai Non ti preoccupare Ciao Buona giornata Ciao Tim E tu? Ma l'ho chiudato Lasciugami in sabbia E ti pare normale Te ne dico Noi metti in sabbia E vieni a rompere un cazzo Caccia Scusa E' proprio dove andai E l'ho fatta a posto Mamma aiuta Mi scotugliare Lasciugami Sennò ti scotugliare Di palato Sai capite Adesso non ti faccio Con la capa Di sabbia Veloce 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 La voglio Crede E tu senti a nessuno Dimmi che hai mangiato I fagioli Senza dirmi Che hai mangiato I fagioli Ok ci sto Ma Roma Ma che sono scaduto Che si fa su Tutti quanti dicono Di volermi chiamare Ma nessuno mi chiava La verginella Esco solo con ragazzi Pianzati L'amante della vita Mi sono scaduto Un ragazzo Che conosco Da quando avevo tre anni L'amico cifasta Aveva la gicma Ce l'aveva piccolo La smart Il mio ex Mentre stava con me Stavo anche con una ragazza incinta Il palo di famiglia Ogni volta che mi sento Con un ragazzo Per più di una settimana Lo appendo Il mio ex Pensavo avrebbe lasciato La fidanzata per me L'illusa Ci uscivo solo perché avevo i soldi La scalatrice sociale E mi ha fatto il tarantale E mi ha fatto il tarantale Come ha fatto a me No Pronto Mamma Sì Ciao Ciao Ascolta Ascolta Ma che sto andando al pronto soccorso Come vai? Perché quando chiudo gli occhi non vedo È tutto oggi che mi succede Come quando chiudi gli occhi non vedi? Eh Ma con chi stai andando? Oh dietro Asia con me Ma sei a busto? Sì Stai andando a busto? Eh non lo so mamma Quando chiudo gli occhi non vedo Ma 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 tutti e due gli occhi Sì Oddio Va bene Perché è successo alla nonna Sì Sì Devi andare subito al pronto soccorso Aspetta che arrivo pure io Dai È una scherza Sfigata Sfigata Mari Sì Dai Grazie mille per l'aiuto Amore Ma che stai a fare? Sto sistemando queste scarpe Aspetta ma ti do una mano Fai sempre da sola Va bene Ah Mannaggia a te amore Ma che stai facendo? Sto facendo il cambio di stagione Aspetta ti do una mano No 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 Dai amore Devo ancora stirare Ma aspetta Non resistere Ma cosa? No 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 Tutto sotto controllo Ok quindi come mi stavo Scusate ragazzi Ma perché vi state già preparando? Da quello che so Si esce alle 14 E sono ancora le 13.58 Quindi mancano ancora due minuti Non mi interessa In questi due minuti Io posso spiegare altre 20 pagine Va bene Nuova challenge con mio padre Chi si arrende prima Perde Fai di te Vai Vai Ok Porca puttana Vai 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 Dai Allora Ok Finco sempre a questi giorni Dai Dai Allora E adesso Maledetti No Fratelli Guardi cosa è entrato A mia casa Guardi Uno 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 Salcirino Uno Salcirino Quello Ma fai male Si toccare Quello Mordire Mi mazzare Che cazzo Fari Coglioni Io voglio solo Mangiare fuori Di mia casa Vai fuori Di mia casa Ehi, cosa sa? Ehi, sai ne cagliano? Sa, ma che fai? Sa, ma che fai? Sa, ma che fai? E' un'altra? Ma partite prima da uno, sa! E quindi? Sto riuvando, ma vero, fai? E non c'è niente! Ma c'è niente! Ma rilo! Ma stia appucendo questo diktok! E qui! Ma andamma è bella questa! Ma stai proprio acceso! Ehi, non ti cazzare, la rifai! Stavo molto maniando stava di oro! Questo diktok! Questo è buono! Non ti siedi! Giochi all'impiedi e fai il cane! Ma chi sei disabile stava tu? Io te la rispengo! No? Ehi, ma tu stai acceso! Ma tu stai buona solo! Ti ricoveravo eh! Non è successo niente, dai! Mua! Stai tappicciato! Mua! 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 ... si mangia un pezzo testo guardate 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 maledetto galo io voglio solo fare uno selfie uno selfie con te voglio fare guardi quello guardi adesso sicuro quello mi mazzari ciao che hai fatto oggi wow ti posso baciare hey giulia com'è allora stasera porto un'amica tu hai un amico vero? certo che è un amico è carino? il mio amico non è carino è un figone cazzo te l'ho detto giusi è carino no non mi fido voglio vederlo in faccia adesso ora lo videochiami risponde a questo cazzo di cellulare capito? e mi risponde hey luigi fammi vedere quella cazzo di faccia ok? si un attimo amico si sta un attimo preparando e due secondi bro è tutto nelle tue mani adesso hey come ok amore allora io vado va bene? va bene ci vediamo dopo? si vediamo ok ciao amore ciao ciao amore ciao matilde perché non mi chiamo amore? mi ha detto ciao buona giornata ok mentre stai dicendo ciao amore sicuramente mi dici ciao amore vabbè ho detto prima si amore ma prima ho detto ciao vabbè ciao ciao nooo sordani pai heat cusni cusni ii pan ii buona e questa le fai 50 euro cusni ma sei tutta scema no sono scema perché ero innamorato che torna cusnic a me hanno detto che quando se un ma mi è innamorato la resta non conta Amore Vuoi fare un gioco? Sì Devi scegliere il numero 1 o il numero 2 Vinci sicuramente sia su un numero che sull'altro Uno Il numero 1? Hai vinto 20 euro brava Eccoli qua Sì? Eh però guarda se sceglievi il 2 No mi vuoi sposare No rifacciamo No ed è il prossimo gioco No Mamma mia che male di testa Amore Do sta la carta igienica? In bagno No il bagno non c'è In dispensa? No ho visto pure lì non c'è Amore mio se non sta né in bagno né in dispensa Al supermercato? Ii te stramu Io l'altro giorno l'ho comprata in D-main 240 strappi Ma quanti strappi fai? Quelli che servono? Quelli che servono? Mi sono dovuto pulire lo scottex Mi è pusci tutto Non c'è E lo scあと Qui I Grazie a tutti.